Trop nombreux sont ceux qui ont oublié le passé. L'histoire de l'homme, une honte, faut-il te le ressasser? Le monde, une spirale où les mêmes erreurs sont retracées. À force de côtoyer l'horreur, nos cœurs sont devenus glacés. Nous parlent que de profit, la condition de l'homme effacée. Mondialisation et concurrence sont leur unique phrasé. Les peuples unilatéralement écrasés, la création menacée. Multinationales et croissance ont tracé leur route sur nos libertés. Ils ont juré, craché, créé un entravera la leur à l'heure où les dictatures sont cachées. À cause de leur profit immédiat, l'avenir est gâché. Cette bande d'ingrats ont réduit la planète à un grand marché. La loi des plus riches et beaucoup crèvent avant d'être âgés. Protestation dite criminelle si tu les as outragés. Ils mentent lorsqu'ils disent que le mal-être n'est que passager. Puis s'étonnent quand la nature se rebelle comme un peuple enragé. Disent être transparents alors que de sang leurs mains sont tachées. Déconseillent fortement d'avoir des idées trop engagées. Accélération de leur plan depuis que des avions se sont crachés. Toi, dis-moi dans quel sens au système es-tu attaché? Ils prêchent le blasphème et la vraie lumière se fait lyncher. Tous n'est la corde au cou, dans certains pays elle a lâché. Parle de justice alors qu'à la racine ils l'ont arraché. Les plus gros engrais sur la tête de ceux qui n'ont rien à mâcher. Voilà le monde d'aujourd'hui, paraît que leur plan a marché. Nous vendent un progrès technique qui dans le fond a tout saccagé. Parle d'évolution quand notre humanité s'est fait hacher. Notre cœur ne bat plus vraiment et notre inconscient est fâché. Stress, angoisse, cancer, dépression, notre compte s'est chargé. Mais on ne cherche pas la cause et les effets qu'on aimerait chasser. Philosophie fast-food pour que nos consciences soient terrassées. Au nom de la dignité humaine, nous avons dit assez. Désobéissance civile, désobéissance civile, désobéissance civile, désobéissance civile, désobéissance civile. Elle sera jamais vaincue, la vaincue. Elle sera jamais vaincue, la vaincue. Elle sera jamais vaincue, la vaincue. Elle sera jamais vaincue. C'est une résistance contre un système qui crée le terreau favorable à la haine de l'autre, au racisme et au mépris. Le refus de coopérer, de collaborer avec l'autorité. Même si on marche séparément, on doit frapper ensemble. Il y a quelque chose, une injustice quelque part, on descend tous. Il y a un problème quelque part, on descend tous. Là, c'est de la désobéissance civile, c'est pas de la violence. On a une place énorme, une responsabilité énorme dans ce qui s'est joué et ce qui se joue et ce qui va se jouer dans l'avenir. Sono una donna non so niente, sono una donna so tutto. Sono una donna giornata, sono una donna sole, sono una donna tardo pomeriggio, sono una donna luce d'argento, sono una donna luce d'ambra, sono una donna luce smeraldo, sono una donna abbandonata, sono una donna confusa, la donna latitante, la donna assente, la donna trasparente, la donna assenzio, la donna tiranneggiata, la donna sventrata, sono una donna con le ferite, sono una donna seducente. Sono una donna che parla in fretta, sono una donna vagabondo, sono una donna che sfida, sono una donna impazzita, la donna annientata, la donna detonante, la donna demone, sono una donna embrione, sono una donna solo, sono una donna paradiso, sono una donna farfalla, sono una donna giustizia. Io so come urlare, io so come cantare, sono una donna che parla in fretta. Io so come urlare, io so come cantare, sono una donna che parla in fretta, che parla in fretta. Sono una donna luna, sono una donna giorno, sono una donna bambola, sono una donna rock, la signora nel lago, la signora nella sabbia, sono una donna strega, una donna mendicante, una donna tenebra, una donna ombra, sono una donna che canta, una donna che dorme, una donna musica, una donna mistica, una donna cactus. Sono una donna terribile, una donna impaziente, sono una donna bambina e piangerò, sono una donna senza fiato, sono una donna tagliata, una donna lucida, una donna infibulata, l'artista che sogna dentro la sua casa, sono una donna criminale, sono una donna dissonante, sono una donna anarchica. Sono una donna buddha, la donna senza casa, la donna dimenticata, la donna divisa, la donna che balla nella sua casa. Sono una donna vendetta, la donna attenta, la donna che studia, che scrive, che chiama. Sono una donna vendetta, sono una donna invettiva. Sono una donna invettiva. Io so come urlare, io so come cantare. Sono una donna che parla in fretta, che parla in fretta. Io so come urlare, io so come cantare. Sono una donna che parla in fretta, che parla in fretta. Sono una donna angelo, sono una donna
diavolo, la donna impoverita, la donna con bambino, la donna ermafrodite. Sono una donna dai piedi grandi, sono una donna dal cuore grande, sono una donna con il passaporto, sono una donna immigrante, sono una donna sul peso sulle spalle, sono una donna vecchia, sono una donna principessa, una donna perfetta, una donna sensibile, una donna senza sensi, sono una donna ambigua, una donna tecnologica, una donna magica, una donna ermetica, una donna zingara, sono una donna di percussione, una donna ieratica, una donna vesuviana, sono una donna temeraria, sono una donna barracuda, una donna bellicosa, una donna caritatevole, sono l'assassina sola, sono subito la mia cella, sono la donna infiammata pronta a bruciare, sono la donna infetta, la donna infedele, la donna ispirata nella sua casa, sono la donna innamorata, io so come urlare, io so come cantare, sono la donna che parla in fretta, che parla in fretta, io so come urlare, io so come cantare, sono la donna che parla in fretta, che parla in fretta, io so come urlare, so come cantare, so come urlare, so come cantare, so come urlare, so come cantare, io so come urlare, io so come cantare, so come urlare, io so come cantare, so come urlare, cantare, urlare, cantare, urlare, cantare, urlare, cantare. Io so come godere.